Era già spugliata? Era già? Dove vai? Dove vai col capotto? Ma! Dove lasci la donna? Sì, vada qua. Sì, io penso di sì. C'è proprio? Stai un tono al suo cuore. Niente, niente, niente. La donna. Se volete l'acqua, l'acqua c'è, però non ci sono i bicchieri, c'era solo questo. Ciao, di nuovo. Ciao, bella. Ciao. Ciao. Ah, ma adesso andiamo anche noi. Ho la vita, ho la vita mia.